Iniziamo i video di pallone con l'ultima maglia di Code Lyoko PlayStation E' il Code Lyoko PlayStation, eccola qui La faccio vedere Iniziamo con i nostri video di calcetto Entro di Conca Nel capo sportivo di Verona Che gioca nella casestana E i nostri video di calcetto Aleggio, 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 Aleggio Nooo Ma sei diventato femo quando... Amica mia Si o no? Aleggio? Bestia Quando ti fico fermati Ti faccio fermare Hai capito? Bestia Non ti fa più Bestia Bestia Sta vecchia No Poi Palleggio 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 Stragagnola Mamma mia che culo Mamma mia Palleggio Oh mio Dio che ho fatto Ho tirato una pallonata sulla pianta e ritornato indietro Palleggio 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 Coi Palleggio Panetta Coho il cotolone il cotolone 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 cot E' bello sapere che di imparare a fare molti palleggi come Domenico Candelmo va a giocare nella casistana Mi non riesco a fare però è un cuccio che sta diventando un po' malditerraneo con i palleggi Guardate in amicogna, palleggio, bestia di pallone Devo fare il bastardo, palleggio, palleggio Ma guarda un po', oggi le cose vanno leggermente stotte Tetto, scendi porta miseria Bravo, sulla pianta di nonna Il video di calcetto non è ancora finito Ecco Anthony, con la maglia di Codeglioco Playstation Ecco Codeglioco Playstation Sta cintura che tengo mi fa cuocere tutto il pantalone Palleggio, mi buonissimo Fermati, sta bestia di pallone Grande volte Tante volte Taggia rischi Taggia rischi Che taggia for back? Dimmelo 3 2 1 0 Palleggio Speziale Tante sta facendo numero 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 guarda là se gli vale da più bidone quanti punti bonus calabrone ciò là che ha già fatto morire per la bestia di calabrone nero come la maglia mia è uno schifoso di merda bastardo puzzulano